Grande rovina preparatoria alla Pentecoste Vieni Spirito Santo Composta da Santo Alfonso Maria degli Guori Vieni Spirito Creatore Visita le nostre menti Riempi della tua grazia i cuori che hai creato La dolce Consolatore, dono dell'Altissimo Padre Acqua viva, fuoco, amore, santo crisma dell'anima Dito della mano di Dio, promesso dal Salvatore Irradito i sette doni Susciti in noi la parola Sii luce dell'intelletto, fiamma ardente del cuore Sana le nostre ferite col balsamo del tuo amore Difendici dal nemico Preca in dono la pace La tua guida è invincibile e ci preservi dal male Luce d'eterna sapienza, svelaci il grande mistero di Dio Padre, del Figlio Uniti in un solo amore Sia gloria a Dio Padre, al Figlio, che risorto dai morti Allo Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli Amen Giustificati dunque per fede Noi siamo in pace con Dio per mezzo del Signore nostro Gesù Cristo E non solo questo Noi ci manchiamo anche nelle tribolazioni Ben sapendo che la tribolazione produce pazienza La pazienza non è virtù provata La virtù provata è la speranza La speranza poi non delude Perché l'amore di Dio è stato riversato nei nostri cuori Per mezzo dello Spirito Santo che ci è stato dato O Santo Divino Spirito, amore eterno del Padre, del Figlio Nostro Dio Santificatore Noi ti adoriamo, ti ringraziamo per la tua presenza nel mondo, nella Chiesa, in noi Ti domandiamo perdono per tutte le volte che ti abbiamo contristato in noi e nel prossimo Per tutte le volte che abbiamo fatto resistenza alla tua suavissima azione in noi e negli altri Scendi ancora, Spirito, come nel giorno di Pentecoste Scendi fonte di grazia sui vescovi e sui sacerdoti Scendi sorgente di santità sui religiosi Scendi sigillo di vita nuova su tutti i fedeli Scendi balsamo di misericordia sui peccatori Scendi luce di verità su tutti gli uomini Scendi dal cuore della Trinità per intercessione della Vergine Maria E vieni in noi Vieni Spirito di Sapienza, distaccaci dalle cose della terra E donneci il desiderio e il gusto delle cose del cielo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Mando il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria Vieni Spirito d'Intelletto, rischiare la nostra mente con la luce dell'eterna verità E riempila di santi pensieri Vieni Spirito di Consiglio Vieni Spirito di Consiglio Rendici docili le tue ispirazioni e guidaci nella via della salvezza Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Mando il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria Vieni Spirito di Fortezza e donneci energia e costanza nella pratica del bene, nella lotta contro il male Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Mando il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria Vieni Spirito di Consiglio Vieni Spirito di Scienza, asvelaci i segreti di Dio Apri la nostra mente alla contemplazione del cielo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Mando il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria Vieni Spirito di Pietà, insegnaci a pregare Invadi e purifichi i nostri sensi e i nostri affetti Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Mando il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria Vieni Spirito del Santo Timore Ispiraci l'orrore del peccato e il desiderio di piacere solo a Dio Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Mando il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria Vieni Spirito del Santo Timore Ispiraci l'orrore del peccato e il desiderio di piacere a Dio solo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e dei secoli Amen Manda il Signore e il tuo Spirito per intercessione di Maria O Dio nostro Padre che per mezzo del tuo Figlio hai mandato la tua Chiesa allo Spirito Santo Per guidarla, confermarla, sostenerla E fondi anche su di noi i suoi santi doni Affinché, così corroborati, camminiamo gioiosamente Sulla via della salvezza Per Cristo nostro Signore Amen Timor di Dio Rimette l'uomo al suo posto con umiltà Pietà Apre il cuore all'amore divino Scienza Fa discernere la via della salvezza Fortezza Arma per il combattimento Consiglio Dirigi pensieri e le opere Intelletto Illuminazione della mente Sapienza E l'unione con tutti quelli che hanno la fede E che confidano in te O Spirito Santo Dona ci i tuoi sette santi doni Vieni Spirito Santo Nei nostri cuori E manda tutti dal cielo Un raggio della tua luce Vieni Padre dei poveri Vieni Datore dei doni Vieni Luce dei cuori O Luce Beatissima Invadi nell'intimo Il cuore dei tuoi fedeli Lava ciò che è sordido Bagna ciò che è arido Sana ciò che è sanguina Scalda ciò che è gelito Trizza ciò che è sviato Consolatore perfetto Ospite dolce dell'anima Dolcissimo sollievo Vieni Spirito Santo Vieni Spirito Santo Manda a noi dal cielo Un raggio della tua luce Dona virtù e premio Dona morte santa Dona gioia eterna Amen Amin Amin Grazie a tutti.